tutti insieme. Lo predichiamo Cristo, potenza di Dio. Lo predichiamo Cristo, Figlio di Dio. Lo predichiamo Cristo, sapienza di Dio. Lo predichiamo Cristo, agnelli di Dio. E ogni ginocchio si piegherà ed ogni lingua confesserà. Grazie mamma per quello che ha fatto, ha portato la testimonianza che non ha nascosto la tua identità. Sei uno di noi, serve Signore. Veramente grazie di cuore, benedici la Chiesa, anche il pastore. E sei benvenuto in mezzo a noi. Siamo una Chiesa evangelica, noi crediamo alla Bibbia da Genesi Apocalisse. Noi togliamo niente, aggiungiamo niente. Grazie per la tua presenza, sei nostra mamma. Noi in Africa sei la mamma. Anche se la mamma di Woodbury, anche se è la mia mamma. Amen. Che Dio ti benedica. Grazie anche al nostro caro fratello Emanuele per la tua testimonianza. È un fratello veramente che mi manda ogni tanto i messaggi, veramente. I messaggi che lei manda, vede da Dio. Ti ringrazio per il dono che tu ce l'hai e va sempre avanti. Amen. Amen. Anche se voi non lo vedete, proprio di lavoro, ma lui ha sempre a cuore la Chiesa. Amen. Io ho poco tempo, domenica prossima continuerò il messaggio. Tutti ha dato, la mamma ha cantato, tutte le testimonianze fa parte del messaggio. Amen. Perché hanno parlato di Dio, ma la mamma ha cantato, lui ha cantato. Questo fa parte della predica di questa mattina. Amen. Io farò solo un breve messaggio di 5 minuti, così possiamo tornare a casa e domenica prossima continuerà. Allora per me era bello. Ho sentito la testimonianza della mamma, ho sentito il canto, la testimone del mio fratello Emanuele. Era una cosa bella, non abbiamo perso tempo e fa parte della giornata del culto di loro adorazione. Amen. Dio è buono e meraviglioso, carissimi miei. La mia sorella Loretta cantava un canto che il Dio che noi serviamo ci ama e ci vuole tanto bene. C'è un uomo nella Bibbia. La Bibbia dice che questo uomo ha sofferto molto tempo, non ce l'ha più la speranza. Dio è buono, carissimi, non mollare qualsiasi situazione, qualsiasi problema, quello Dio è sempre con noi. Dio non lascia e non lascerà mai, mai, mai i suoi figli. Dio è sempre a fianco a noi. Questo uomo nel libro di Giovanni capitolo 5, per mancata di tempo, seguite nella vostra Bibbia. Giovanni capitolo 5, anche non può aprire la Bibbia, voi seguite. Da 1 a 15. Questo uomo ha sofferto 38 anni di sofferenza. Sarà una breve esortazione. 30 anni di sofferenza. Però non ha mollato. La Bibbia dice che un giorno l'hanno portato. Perché qualcuno che è malattia da 30 anni manca la forza. L'hanno portato dove c'è un fiume, si chiama Betsaida, luogo di misericordia. La Bibbia dice che ogni tanto scendeva un angelo in queste acque. Giovanni capitolo 5, da versetto 1 fino a 15. Domenica prossima lo continuerà, sarà veramente tutto, finirà. Allora, quando l'angelo scendeva, chi scendeva prima prendeva la guarigione. Allora, come lui è debole, non ce la faceva a buttarsi sull'acqua, Cristo Gesù passava. Metti la tua fiducia e la tua sicurezza in Gesù Cristo di Nazareth, uomo di Galilea. Gesù è arrivato in luogo, ha visto questo uomo su un lettino. Ha chiesto a questo uomo, cosa fai qui? Mi hanno portato qui perché ho sofferto tanto. Ha chiesto, cosa vuoi che io faccia per te? La domanda Dio fa per me, per te. Cosa vuoi che Dio faccia per te? Al posto di dire che ho bisogno della guarigione, comincia a spiegare. Sai,
sono poverino, non c'è nessuno che mi aiuta. Se Angelo cade, io non ce la fa cadere. Io ti chiedo cosa vuoi che io faccia per te. Perché Gesù chiedeva, cosa vuoi che io faccia per te? Gesù ha capito che volevo poter tanto discorso, ha detto che alzati e prendi il tuo letto e cammina. Per finire, cosa vuoi che Dio fa per te? Ringrazia Dio perché Dio è buono, carissimi. Dio non abbandona e non lascia mai i suoi figli. E Dio non ti lascerà mai. E non ti abbandonerà mai. Qualsiasi problema cade a me, perché c'è un canto che si canta. Alzo i miei occhi verso le montagne, da dove mi venga l'aiuto di Dio, l'aiuto di Dio, vieni dal cielo, ricevi. Dove arriverà il tuo aiuto, carissimo? Il tuo aiuto non arriverà da Gione. Gione è umano. Uomo di 38 nella sofferenza. La famiglia l'ha lasciato. Potete aiutare se è là. Quando c'è l'angelo potete aiutare a buttare. L'hanno abbandonato là. Sono partiti. Uomo che ha sofferto 38 anni, come deve buttare sull'acqua? Ci vuole un aiuto, un appoggio. Il vero aiuto, il vero appoggio è Gesù. Amen. Il vero aiuto, il vero appoggio, è Gesù. Ma voi avete portato una persona in malattia. Voi avete saputo che dentro questa l'acqua cade l'angelo. C'è l'acqua di miracolo. Dobbiamo essere là. Quando sentiamo un rumore di l'acqua, spingiamo suo fratello, spingiamo suo zio, affinché possa ricevere la guarigione. L'abbiamo abbandonato e è tornato a casa. È rimasto da solo. Ha detto lui, mi hanno lasciato qui, non c'è nessuno. Però c'è qualcuno, si chiama Gesù. È sempre a fianco a te. Non ci lascia, non ci abbandoni. Alzo i miei occhi sulle montagne, da dove mi verrà l'aiuto di Signore, l'aiuto di Dio, mi viene da cielo. Ho visto la mia mamma, ha detto, quando ha trovato le sue bagagli, si è ginocchiato, ha alzato le mani. Ha detto, Signore, grazie perché ho trovato le mie valigie. Amen. Ha riconosciuto, se queste valigie l'ho trovato, c'era qualcuno in cielo, era in controllo. Amen. Dio è in controllo nella tua vita e nella mia vita. Non molliamo, andiamo sempre a... Amen. Possiamo mettere i piedi. Domenica prossima. Come di loro mi canto questo canto. Santo nako pambola yukuzali malamu ozali nzambe na bomoi. Tu es le Dieu qui ne change pas. Mon espoir et mon espérance est à toi. Le monde me peut m'abandonner, mais toi tu ne m'abandonneras jamais. Le monde me peut me rejeter, mais toi tu ne rejettes jamais personne. Gloria basanta ma gloria ba.
Yederiama Santa Coriaba. Indama Coriaba Santa Coriaba. Merci notre Dieu pour ce matin. Merci pour tes témoignages. Tu es le Dieu qui est au-dessus de tous tes dieux. Il n'y a pas d'autre Dieu que Dieu ne sera jamais. Je offro a te. Tutto il mio cuore lo offro a te. La vita e salvezza provengono da te. La mia Speranza. sei solo Vogliamo pregare per 2 minuti. Gesù. Di Signore la mia speranza, la mia speranza, mi appoggio su di te. Preghiamo solo 2-3 minuti, così concludo il culto di questa mattina. Preghiamo il nome di Gesù. Éternel notre Dieu, merci encore pour ce matin merveilleux. J'ai vu cet homme, visto questo uomo sofferto da 38 anni di sofferenza. Non aveva avuto la speranza, non aveva avuto ha perso la speranza. La famiglia l'ha abbandonato, ma quando Cristo è venuto ha dato la vita. Io metto la tua mia speranza davanti a te. Io credo a tua parola, Padre. Ricevi la lode e l'onore questa mattina, Padre. Je te dis merci parce que tu es bon et tu es merveilleux. Il n'y a pas un Dieu comme toi, il ne sera jamais. Reçois l'honneur, la gloire, la magnificence, Père, dans le nom de Jésus. Merci notre Dieu. Ricevi la lode che offro a te. Eterno nostro Dio, Padre, ti ringrazio per la tua bontà, per il tuo amore. Grazie eterno, tu eras con noi, tu hai iniziato con noi come Alfa e tu sei con noi come Omega. Ti ringrazio per questo culto, la lode, l'adorazione, le testimonianze, l'esaltazione, tutto solo per te. Ti ringraziamo Dio di bontà. Adesso, Padre, vogliamo tornare a casa nostra. Lascia il tuo popolo e i tuoi sentimenti. Tu sei venuto con noi e tu ritorni con noi. L'amore di Dio che sorpassa tutto l'amore, la grazia del nostro Signore Gesù Cristo e la comunione dello Spirito Santo ci accompagna. Nel nome di Gesù pregato. Amen. Buona domenica.